Forza amici! Cantate con noi! Oh forza carenacchere, cantate insieme a noi! Per fare un loro splendido servite anche voi! Per fare la giga un bravo pirata ecco come fa! Girate come delle trattone fino quando tornate qua! Uh, è una giga questa qui È una giga questa qui Che non ci annoia mai Perché ti devi muovere con quanto fiato hai Mi puoi far ballare di tutto ma non ti scordare mai Che la giga è il ballo che più piace ai marinai Piace ai marinai